ecco il pesce, piccolino, però con la pinna ci fanno divertire lo stesso. Speriamo di prendere uno più grande. Ragazzi, è incannato. È il primo? Primo siluro. No, sto staccando. Il primo siluro con la Sportex non si scorda mai. Piccoli ma arrabbiati. Eccolo là. Questo è grosso.
Eccolo qua, finalmente è uscito un pesce come si deve. Guarda che bocca.